AIAH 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 Delice E bentornati ragazzi nel mio canale Io sono Mito e oggi stiamo ancora in un video di Call of Duty Advanced Warfare Lo so che mi spiace Anzi che è da un po' che non carico video sul canale Ma io come faccio solo Dancer Warfare E quindi non voglio troppo annoiarvi Ho detto aspettiamo due o tre settimane Così almeno forse hanno più voglia di seguire il mio canale Non ho comprato altri giochi Dopo Until Dawn così Quindi l'unico gioco che se gioco un pochino È diciamo Call of Duty Destiny ormai l'ho già perso Perché con gli aggiornamenti così Mi hanno dato in cricchi il cervello E poi non ho neanche comprato l'ultima espansione Quindi siamo rimasti su il classico Solito Call of Duty Che poi hanno giunto delle armi E è diventato anche più figo per altre cose Anche per le mappe nuove Che forse in discende la mappa zombie vi farò un video Dunque mi spiace come ho detto veramente tanto Per la mia assenza Questo video sarà girato con me e Kirito E sarà una partita diciamo on the road Con il fucile a pompa Per guadagnare il nostro benedettissimo lancio di fornimenti gratis Anche se so che di solito c'è solo merda Io vi lascio il video Lasciate un bel like se volete Un commento qua sotto Iscrivetevi quello che volete Esprimete le vostre emozioni E pure naturalmente iscrivetevi al mio canale Noi ci vediamo nel video fra due secondi Bella ragazzi Sì che ci siamo Ok mo ci siamo Ok ragazzi Cazzo ho già sbagliato Dove usare il fucile a pompa Eh dobbiamo usare il fucile a pompa Mentre sono già morto Allora ragazzi Per spiegarvi Siamo in momentum La merda Non sono città legge La merda Sono stata morta come un mongolo Allora Per il momentum Dobbiamo Aspetta un momento Perché io dico Perché Perché Aspetta un attimo dai Sfida comunque Elite No scherzo No aspetta era Sfida con i pompa Sì Leggermente Chi fa più uccisioni No dobbiamo farne 15 per avere Ma io sono già Eh sì sì Va bene va bene Ecco sto mongolo qua è già una No questa arma devo provarla Non posso non provarla Ma cazzo Sempre quelli Oh è sempre lo stesso camper No questa arma la devo provare Eh eh Fa il culo Ah sta giocando di merda E uno ha detto perde merda Ok dai Ma che cacchio Ma perché lagga? Ah no non sta laggando Allora se voglio che non ci rossi ragazzi Tu stai laggando Aspetta Ho la partita che sta laggando Perché la connessione io Ho spento tutto Io sono Due Dai Sono ancora morto come un mongolo Però sono riuscito a fare una doppia Alla faccia tua Ok così qua mi stanno facendo I grandi culi Ma Ma la faccia un culo Al momento è reimpostata Ah ho capito Perché lagga un po' Vabbè dopo Dopo sta col download Perché cos'è? Dai lasciate download Di cosa? Star Wars Eh ma che cazzo tu me l'hai ricordato? Anch'io mi so ricordato Eh ma cazzo anche se Eh vabbè Allora cosa va dire si chiama Il lag di Star Wars Sì vabbò Dobbiamo anche rifarlo Ragazzi stiamo morendo In modo brutale Vabbè tanto possiamo fare Quanti video waterman No c'è uno che salta peggio Di pezzi rosso Che culatone Lancio dei ricordimenti Tanto perché sono orecca Quindi non credo che Grazie La tua mano mi dà una mano La tua mano mi dà una mano Non mi piace come frase Guardate come mi ha inculato Quanti camper di merda Bastardo Che liscia Il terreno Il posto delle mele Un affigionamento Nostro nemico Dì già Abbiamo vinto Che è successo? Ok dai ne faremo un altro Ragazzi Nuova partita Il momentum Fucilia pompa Manetta Appunto Per aprire i puli Solo per Avere un lancio Di rifornimento Che spero che vi dia Elite No dai scherzo Ah perché cazzi Lui non riceve mai Di cose elite Siamo silver E mito E spero che vi dia Di verità Ho sbagliato classe E chi Io non so Dove cazzo Il fucile a pompa Oh ma non c'è più Il fucile a pompa Ah eccolo qua Adesso non può laggare Oh io sono già primo Non ho fatto un cazzo Vabbè io credo di aver scordito uno Ma Iniziamo già a lisciare Oh Questa è stata epica Chirito c'è Cazzo Chirito c'è E che è stato ucciso Quello che avevo ucciso prima Ma dai Uno si è sdraiato Per pigliarlo nel culo Sui tetti Poi ci sono i giocatori Che parla da solo A distanza Sparo con un pompa Ma Sì Dai Oh Ce n'è uno che si sdraiha E basta eh Vuole pigliarlo proprio da dietro Oh ci sono Vicino al cazzetto Dai su Oh bella Che è Oddio Ma io non ho aperto Laci rifornimenti Sì Vabbè L'abbiamo adesso insieme Così almeno vediamo Cosa ricevo Che tanto di solito Ricevo Smerdate Speriamo di E guarda Oh Perché Ma no Ma come È possibile Tutto ciò Ah sì Perché io ne ho preso da una Ma una in culo L'hai presa Cazzo l'hai presa Ah c'era Io mi sono dimenticato Che in questa modalità Bisogna prendere qualcosa Effettivamente E dove cazzare il mio lancio di rifornimenti Ti avevo già aperto No Dan Ti ha buggato il lancio di rifornimenti Che merda È tutto rezzuta Niente Ti ha detto Rego Adesso vedi un super elite 815 Eh te sei 815 Quanto sarò Ero anche il mio 515 Ma sì Ah il mio quant'è 815 Sei avanti Guarda Questo tag life Questo non ci vede È un po' cieco Questo Pedizioni da cacca Questo è il ladro Che sta soffocando Con il suo stesso naso Questo è il nero fiero Dai sì Ah ma È l'ora di Aprire i culi Spalancare le finestre Dai Pompacelo Sei pronto Ma perché dico Ma poi perché tu si I droni È vero Sì Eh Dove dipende Sai prendi il momentum E poi Se non vedi uno Il drone va in azione Sì Skyrise Ti Qualcosa Una certa partita 52 35 Tre lanci Di fornimento Fatto da me no Fatto da me Allora io ho fatto Anch'io ho fatto tanto Molto di più Ma tu hai fatto un 60 qualcosa Eh beh Momentum Momentum Dai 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 su Dai ma come fa la gara ancora Io ho tolto tutto Hai visto uno fiero che volava? Eh infatti Oddio Doppia Ma no Porca puttana Il santo Creatore Bastardo Sempre sti cazzi Rifornimenti nel culo Sto ragazzo di merda Ma non è accanto a me Ma non è accanto a me A te Possi andare in giro Eh credo Non muori No prima Ma prima cosa Una ne ho ammazzata Penso di averne ammazzato i 3000 Io Ah ma ecco perché Non ce l'ho a muovere Ma quanti sono? C'è i 12 apostoli È vero ma io devo usarlo il drone Scusate ce l'ho apposta Sdragliato Ti do un consiglio Sdragliato Almeno non ti vedo Non capisco se Ah ok L'abbiamo presa o no? La cazzo di bandiera No Siamo sdragliati Ok Wood Dai che me ne mancano poche Quello lì è un nemico eh Vabbè C'era uno che mi sta calpestando Ha detto ma che cazzo è Era un nemico Aia Ah con noi poche Uh per 3 Ah vaffanculo Quello lì è sdragliato C'è uno che sta solo a sdragliarsi Cazzo Sfaticato L'ha fatto assist No eh scusa non mi stai stoltando Ma Marco Oh non riesco più andare avanti Perché se Come fa Gli ho sparato Dai Sì ma c'è gli orgasmi Ah no è la sfida Eh sì Speriamo però Che stavolta ci sia veramente un rifornimento Ah prima che te li vaga Eeeh ma Non da dopo stop Dai ma perché c'è uno che vola Chi è? Peter Pan Ma dai Eccole Eccole Ma dai Fa un culo Vabbè io volendo comunque potrei usare anche un'altra arma Però Ti devi cambiarlo Io No no aspetta aspetta dai Buon mattino Ok Ci stanno facendo leggermente il culo eh Vabbè stanno aprendo un po' le finestre Io stavo lo alzando in giro Non so perché Ma dai Ma chi è che usa la pdw doppia Esiste la pdw doppia? Sì Esiste uno che mi sta facendo il culo Ma Ma si può Mi laggo ora Si riesco a muo Dai io ti ho un po' il cecchino Si va buttando perché stiamo perdendo Ah stiamo perdendo? Ma no guarda Lo vedi il momentum Eh Il momento di sto cazzo È il momento di distruzione Come ho fatto muo Si Vabbò Dai Che merda Ecco guarda Sono arrivato Alla mia serie di punti Poi basta C'è la mia serie di Apprigionamenti Ma sto facendo quello lì sdraiato Ma anzi te che mi copia la visuale Io? Si è colpa tua Sempre Perfetto È che tu sei Lizzo Lizzo È che è matto quello lì Muo Ti hanno vinto Oh Guarda C'era un nero di merda Lucido Come non siete fatti E non è fatti C'era anche il cowboy Vabbè Guarda PdV doppia E quando esiste? Guarda Un prestigio 15 Guarda basta così Fiero Questo fiero Fierissimo Il più fiero Il padre di tutti i fieri Puro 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 Grazie.